C'è ancora il vino Vai Vai, vai raga, vai Tiro Dai Luca, dai Luca, dai Luca Va bene, va bene Dai, dai Ma gioca, ma inizia a rompere Io ci provo Creppo Ma amichevole Contro posto Un brisidore Mi sa che gioca ancora da veri Ma qualcuno di noi è andata un po' Brusata da veri Dai, dai raga, dai Fan cacà C'è A parte quello, ce ne sono due bravini Però se difendi bene nessuno è finito Buona Buona facile Katamau Katamau Gioca di Gombitali in squadra Ho detto che giocavano con le scarpe lino Io Ho lavoro bike Lerone Ego Fino Sì, quando c'è un pedine? Un'altra, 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 un'altra... Un tre, un'altra... Un quadrato più in terra... Un'altra, un'altra... Un'altra, un'altra... Forza lì! Tutta la girozza... Gialbe! Grande! Si paga! No, non fa... Eh, non fa... Dai, raga, dai! Dai, bello! Stessa paura... Meglio, meglio, Alpe! Vado! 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 Bolche! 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 Tira sta palla. Olè! Tiro! Vai faste, veloce! Vai! No Tino, guarda che lui è il dirigente di quel cazzo che è, quando è al G Sportivo? Sinceramente il nuovo regolamento non è che l'abbia fatica tanto, quando è al G Sportivo? Sì, anche col cambio di regolamento. Brava, arbitro. Brava, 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 brava. Brignus! Tira! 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 non c'è una palla ce l'ha, ce l'ha sua ormai, roia dai, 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 raga da tre ma che hai sempre sul pezzo voglio vederti domani dai, da quanto tempo signere che cazzo che caldo che caldo che cazzo che cazzo che cazzo che cazzo dai, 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 forza, forza, forza aiaiaiaiai dai, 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 dai bella vai, viso bravo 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 ma dai, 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 dai ma dai fenomeno dai, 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 dai guarda vai vai quasi grande Luca, così, così Luca, così è d'ottobre no? eh sì guardi mamma mia guarda sopra te sì, sì smanaccia sì, vai parti, parti Luca parti Luca sì siamo a Minuto madonna, eh che trombette, cazzo, finalmente non posso fare il capo ultra e filmare non è fallo, ma è alto 2.10 non posso fare il capo terzo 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 ma non posso fare il capo terzo ma io guardavo le nostre partite a volte si mi indicavo di girare perché a me sbagliava quel codice tipo, vediamo che sbagliavo un tiro normale che ci stava, no, paghiamo ma non mi cazzo dai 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 vai ce, vai ce, vai ce vai ce, vai ce ma no, che cazzo è che cazzo Cipa lì! No! Sei libero! Sei scemo, Piso, però non è. Dai, dai, Luca, dai, Luca! No! Cazzo, vai! Dai, raga, dai! Dai, Luca, dai, Luca! Tiro! Tiro! Porta in più! Oh! Ehi! Oh! Tiro! Oh! Ballito! Mi sa che è il tuo schienzo partito, perché? Non va più, ma... ... sta bene. Che accanto a war! Ti allontaniamo, non c'ha i soldi per il palazzo... Eh, Bisone, scendi dai! Vai, vai, ti arrivi qua, eh, vai, dai, parla! Vai! Tirati l'angolo, tiro! Perché devi fuori? Sotto! Ehi, dai, partimo! Buona, Luca! Questa signora ha dietro adesso. Uno duemila. Dai, raga, dai! Questo è duemila. Questo è duemila. Eh, niente, primo tempo entra. Cosa? Venga, certo. Tiro! Sì. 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 Sì, parla! Vai! Sì, scarica! Sì! Nooo! Nooo! Non schiaccia, non schiaccia, l'unica volta che ho provato è schiacciare il Miquel in contropieda sbagliata. Giuseppe, si è giocato su preopera. Bravo Luca, bravo Luca, così, così. Questa è un paio di Luca. Tiro! Sì! È vera, è l'immegale. È giocato, è solo un giramaggio. Dai, dai! Almeno questo è il tempo. Sì, sai. Dai, tagli una pella. Fuori, fuori! Dai, buona, buona. Qui si tira un botto. Dai, dai, parti. Dai, dai. Dai, dai. Carica fuori. Vai fuori. Pallino, fai il canestro. Sbagliare. Buona, buona! Buona, buona, buona! No, fanno un allenamento! Buona, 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 buona! Buona, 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 buona! Buona, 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 buona! Buona, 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 bu Forza Napoli Forla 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 Netto Forla Netto Forla Netto No Non mi fate incazzare Almeno Oh Oh Il nuovo Topic Come Espala Grazie a tutti. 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 . . a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. . a tutti. . a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. . . a tutti. a tutti. . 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 Bambos. Bambos. Prova. Prova. Ho. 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 Belotti! Vai Luca! Belotti! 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 Staremo, Belotti! Gol! Belotti! Gol! Autototinio! No! Come no? Facciate con l'Auto Torino! Belotti un giocatore del giro! Facci con l'Auto Torino! Tu lavori l'Auto Torino! Sì! Tu lavori l'Auto Torino! Sì! Stai zitto che hai fatto la battuta! Dai! È bello! Vai Luca! Sì! Sì! Sì ancora Luca! Sì! Bella lì! Buon! Prima! Prima di passare quando invena li fa per per oggi le artiglie! Bravo Fiambo! Bravo Fiambo! Bravo Fiambo! Oh non mollate! Tino ma non è preso cazzo a mangiare? Oh my god! Un'uso! Ho preso la scatola, ho usato il panico! Sì! Hai visto? Hai visto? Non lo fa mai! Ho fatto prima? Ho fatto prima? Sì! Inizio qua! Sì! Hai visto? Sì visto? Guarda il caffè! Tanto sto vincendo una birra dentro lì! Non molliamo! Pertesa! Non mollare! Non mollare! Tiro! Sbagliano! Sbagliano! Ma che sbagliano! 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 Dai Luca! Bar! C! E! G! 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 PORCA TROIA! dai fabio forza dai fabio dai fabio vogliono il basso che cazzo fa? fermati questi piedi da triceraci vai giù facile facile sè sè no altro 4 Audi Audi BAUDI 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 dai fabio mettine una dai non ci credo non gioco bene dai fabio dai fabio dai fabio dai fabio dai dai si dai esalta dai Simo dai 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 cazzo sei caglioncino cazzo sei caglioncino andiamo sopra dai cazzo sei caglioncino cazzo sei caglioncino dai stai dicendo che non è fallo dai cazzo sei caglioncino dai cazzo sei caglioncino una uno in giugno con la gente, forza, forza, tiro, mortacci di quel, come si sente il nostro caro amico, mortacci da lì, mortacci da lì, dai Stefano, mettila, dai, Stefano, mettila, dai, dai, vai Jacopo, dai tutto, tutto! Dai, dai! Dai pressione, dai pressione, sbagliano, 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 sì! Sbagliano, sì! Fai pressione, fai pressione, fai pressione che sballano, è impossibile, facile, punto facile, dai! Fai pressione, fai pressione, fai pressione! Fai pressione, fai pressione, fai pressione, fai pressione! Fai pressione, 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 fai press dai una sorta quando l'ha partita vai Luca blocco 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 sotto sotto ma vai si sono venuto il cane sempre sempre oh bravo Fiambo bravo così Fiambo ancora ancora insisti vai pressione dai che sbaglia sbaglia forza ragazzi forza ragazzi dai facile facile Fiambo dai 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 palla facile facile tiro sono verso dai raga dai una svolta cambiala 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 dai pressione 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 dai che sbagliano vai pressione vai pressione dai prendiamoli dai raga si può fare dai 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 su una volta in venta Luca a cantina prima 69 a cantina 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 forzate dai pressione pressione dai calestro calestro come andate con te che c'era l'olio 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 con te refino mo y c'era bene l'olio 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 la il l'olio l'olio Un po' d'orgoglio, orgoglio, forza, ci sottopertano, forza. Guarda come godo che ti sei fatto male, guarda. Gordo, bisogna imparare a farci fare di manca, scemo. Cos'è? Eh sì. Mi ha detto che il riso è più caldo. Politi. Dai raga, ribaltiamola. Dai, forza. Credici. Val Ceresio, credici. Dai Jacopo, dai. Credici. Su tutti i palloni. Su tutti i palloni. Pressione, pressione. Tutte le palle, su tutti i palloni. Dai. Dai che sbagliano da soli. Sbagliano da soli. Dai, dai. Bisogna quello che vuoi perdere. Dai, dai, dai. Dai, dai. Dai, con la scuola. Mi serve di merda, la Rosa. Che la data? Chi è quella? L'Eat. Presto. Voi? Sì, è forzato. Vai dentro, vai dentro. Provaci. Due punti per volta. Vai dentro. Vai dentro. Ma io non fai caldo. No, no, si congliola. Perché non è? Ma proprio ci congliola. Mettila Jacopo. Fai sti due punti. Mettila Jacopo. Dai. Pressione, pressione, dai falli sbagliare! Sostieni la squadra! Sostieni la squadra! Difficile! Luca rischioso! Rischioso! Dai Albe, cambia la partita! Dai Albe! Dai Albe, dai! Dai Albe! Dai Albe! Dai Albe! Dai Albe! Dai Albe! Dai Albe! Bravo Albe! Un parlo respirare! Un parlo respirare! Suoni palla, suoni palla, suoni palla, dai, suoni palla, dai, suoni palla, credici, dai che sbagliano, si, suoni palla, suoni palla, dai. Tiro, tiro, forzato, vai dentro, due punti per volta, dai, si, ci fiambo, vai in palla, pressione, pressione, suoni palla, vai che sbagliano, ci fiambo, esco, vai Alpe, vai Alpe, vai Alpe, guardala, Luca, non bollare, suoni palla, suoni palla, Gredici, Valce, Gredici, Valce, dai, vai dentro, dai, prendi sto pallo, prendi sto pallo, Dai, dai raga, orgoglio, ci sottovalutano, dai, fattesi vedere, fatti vedere, fatti vedere Valce, Chiavica, ok, fatti vedere, fattiortioni, fatti, fatti entrare, fattiourdio, dai, fatti, fatti Ettore, fatti, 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 fattilovoo, Siamberti sei un grande! Siamberti sei un grande! Siambo! Siambo! Tutti come lui! Poi ha fatto un po' di minuti a tre palmi, che ne vanno già quattro, non ci hanno dato nulla. Sono passati da me senza saltare la bandierina. Date tutto! Date tutto! Dare tutto! Non torna più in questo momento! Dare tutto! Dare tutto! Bravo Siamo! Miracolo! Dai! Forza! Dai! Dai! Val Ceresio! Val Ceresio! Dopo il vaffanculo! Dai! Va bene! Dai! Forza! Su ogni palla! Difesa! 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 Dai su ogni palla! Cattivi su ogni palla! Dai! Falli sbagliare! Dai che sbagliano! Dai che sbagliano! Da solo! Da solo! Da solo! Da solo! Difendi! Alti! Dai tutto! Non passano! Dai! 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 Belotti! Dai! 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 Non UN Boo! No kind! Va bene! Rozza! Facciela noi Gesunze! Guardaci macchina! vraiment!! No! si si calma dai dai tutto dai tutto come fai qualcosa no cose sicure raga cose sicure facile dai non torna più sto momento dai pressione dai rome luca prendi un pallo luca dai su ogni palla su ogni palla dai che sbagliano dai luca sbagliano non li fai si monta e che simuli cazzo dai monta si che simuli arbitro però devi guardare c'è il video c'è il video cazzo cazzo dottore cuore Orgoglio, dai! Portiamo la casa! Dai, di gloria, 22 secondi di gloria! Dai! C'è Luca! Dai Luca, inventa! Dai Luca! Non ti ferma nessuno! Dai! Calma Monta! Dai! Dai! Maestra! Bravi!